siamo arrivati vicino alla chiesa di San Gaetano a Portopalo con la processione in questa giornata importante per i portopalesi che festeggiano San Gaetano e San Francesco di Paola insieme, e per questa occasione anche Maria Santissima Assunta di Pachino è stata traslata a Portopalo per festeggiare questa giornata d'estate del 7 agosto 2010. Vediamo, Maria viene girata dai portatori per salutare la chiesa di San Gaetano, un rispetto dovuto da parte dei portatori. I nostri portatori sono felicissimi di accompagnare Maria Santissima Assunta di Pachino anche a Portopalo. In questo momento i due simulacri sono entrati nel campo sportivo dove adesso seguirà la Santa Messa. Adesso il simulacro verrà sistemato di fronte, accanto all'altare della celebrazione. Il viso raggiante di Maria Santissima Assunta sembra esprimere la gioia e la felicità di una mamma che accompagna con amore nel corso della vita i propri figli. Thank you.
sei messo avanti, capitano? In questo momento, finita la messa, ci accingiamo ad andare nella zona del mare balneare, dove verranno messi a mare dei lumini in ricordo dei defunti che sono morti a mare in occasione di questa festa. Appunto, dicevamo, in occasione di questa festa saranno messi a mare i lumini dei lumini per ricordare i morti caduti in mare. Questi puntini luminosi sono i lumini che i ragazzi della parrocchia San Gaetano hanno lanciato in mare in ricordo di tutte le persone che sono morte in tragedia a mare. Extracomunitari, gente locale, tutte le persone che sono morte per annegamento. Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli, amen. Come pellegrini, come ci ha ricordato Padre Gaetano poco fa, diciamo a Salve Regina. Salve Regina, Madre di Misericordia. Un applauso sgorga dai cuori dei pellegrini che sono stati tutto il pomeriggio dietro la processione di San Gaetano e di San Francesco di Paola, accompagnato dalla Madonna Assunta, ricordiamo, di Pachino. Bellissimo questo momento che stiamo vivendo insieme, un momento particolare perché raccoglie due popoli diversi, due città diverse, Pachino e Portopalo, con mentalità e anche cultura e tradizioni diverse, però sotto un'unica stella che è la Chiesa. Grazie.